Quattro, quindici Dieci, tutto acceso Fari? Sì Te lo dico io, via eh Cinque, quattro, tre, due, uno Vai, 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 sinistra tre, subito, destra quattro Per sinistra due più Per sinistra due più In destra quattro più, trenta Destra cinque, venti Ancora destra cinque, cinquanta E destra tre, tieni per tornante destro Tre, tieni per tornante destro Bravo, cinquanta Sinistra tre Per destra Per destra cinque più, apre, due tempi, tieni Intornante sinistro chiude Cinque più, apre, due tempi, tieni Intornante sinistro chiude Venti, destra cinque più Trenta, sinistra cinque più Cinquanta, orca troia Ho visto scintille Motore è andato Per la cambiata? Sì, esplosoniosa Ho visto volare scintille Mettiti pigliato le palpe Rimma troia Porco, ma ne fede